Poesia complementare. Le pretese della povertà. Troppo è ciò che pretendi, povero sventurato, esigendo il tuo posto nel firmamento perché la tua umile dimora o la tua tinozza nutre qualche virtù pigra o pedante alla misera luce del sole o presso fonti ombrose, con radici ed erbe dolci. La tua mano destra, quando strappa quelle umane passioni dalla mente, sopra i cui ceppi la virtù fiorisce con grazia, degrada la natura e intorpidisce i sensi. E come una gorgone tramuta l'uomo in pietra. Non ci occorre la tediosa compagnia della vostra costretta temperanza, né quella innaturale stupidità che non conosce gioia o dolore, né ancora quella forza passiva falsamente glorificata a discapito di quella attiva. Questa razza bassa e abbietta, che siede salda agli scanni della mediocrità, si addice alle vostre menti servili. Ma noi continuiamo a professare quelle virtù che ammettono l'eccesso, gli atti di coraggio, la generosità regale, la prudenza che tutto vede, la magnanimità sconfinata. E quell'eroica virtù di cui l'antichità non ha lasciato nome, ma solo esempi, come Ercole, Achille e Tesio. Torna alla tua cella odiosa e quando vedi la nuova sfera illuminata, studia per scoprire chi sono stati quei grandi uomini.